e mi scuso se per una volta non parlo di tutte le donne, ma di una sola. Di lei, anzi di te. Di te che stai leggendo e pensi che questa donna è fortunata, perché a te nessuno ha mai dedicato nulla, se non qualche frasetta trita o ritrita, ormai abbonata a cambiare nome di volta in volta. Oppure un bel video copia e incolla su WhatsApp, che neanche scarichi più, perché ormai la conosci a memoria. Eppure te lo meriteresti, vero? Anche se al solo pensarci cambi discorso, con i tuoi pensieri che diventano rossi, quel rosso di un tramonto malinconico di fine estate. Te lo meriteresti perché se cadi, non solo ti rialzi, ma aiuti anche chi sta al tuo fianco a rialzarti. Sei una che aspetta anche troppo, la prima ad aprire una porta e l'ultima a chiuderla. Una che spera nel miracolo che una persona cambi e che dà a tutti infinite possibilità, tra cui quella di deluderti. Ma quando si tratta di te, non te ne fai passare liscia una. A criticarti sei bravissima, a criticare una frana. Trovi sempre il meglio nelle persone, anche quando bisogna cercarlo con la lente d'ingrandimento. Una che non inventa scuse, ma ha la collezione completa di quelle degli altri. Le raccoglie da anni. E loro si sono evolute, hanno cambiato formato, nomi, dimensioni. Ma tu lo stesso le tieni tutte. Una che gli altri considerano una sognatrice cogliona. Certo che è strano il mondo, vero? A sbagliare e farti male sono gli altri. Ma alla fine giudicano te stupida perché piangi e non ti svegli. Questa è per te, fidati. Te la sei meritata. E resta addormentata, mi raccomando. Sono i tuoi sogni che permettono al mondo ogni giorno di svegliarsi.